anni dalle leggi razziali, 70 anni dall'entrata in vigore della Costituzione, insomma è un anno particolarmente importante, 50 anni dal 68, è un anno che abbiamo deciso diciamo di celebrare questa giornata della memoria con i ragazzi delle scuole medie, le prime e le seconde medie, facendo una passeggiata molto simbolica per il comune di Cavriglia, perché siamo partiti da Meleto ed siamo arrivati a Castelnuovo dei Sabbioni. Una passeggiata organizzata in collaborazione con il Museo Mini e l'associazione Meleto Vuole Ricordare, una passeggiata che ha coinvolto le nuove generazioni, perché da una parte la Shoah, il pensiero dell'Olocausto, ciò che avvenne durante la Seconda Guerra Mondiale e nel contempo le stragi naziste nel comune di Cavriglia, ma anche in tutte le altre parti d'Italia dove le stragi sono avvenute, 15.000 i morti civili italiani ai danni della Wehrmacht. Abbiamo voluto organizzare questa giornata con le scuole proprio per far sì che il futuro sia diverso. Abbiamo una grande opportunità come amministratori, è quella di costruire un futuro diverso a partire dalle coscienze. È stata una bella mattinata, una bella occasione di riflessione, con l'augurio che davvero che la memoria venga sempre più valorizzata, non tanto da noi quanto dagli insegnanti e dalla società civile. C'è bisogno di coltivare la memoria, soprattutto sul grande dolore, la grande violenza che ha espresso il Novecento insieme alle grandi rivoluzioni positive che per fortuna ci sono state nel secolo scorso. Sono morto con altri 100, sono morto, ero bambino, passato per il cammino, e adesso sono nel vento, e adesso sono nel vento. Ho visto la gente della mia età andare via lungo le strade che non portano mai niente, seguire il sogno che conduce alla pazzia, nella ricerca di qualcosa che non trovano nel mondo che hanno già, lungo le notti che dal vino son bagnate, lungo le strade da pastiglie trasformate, dentro alle nuvole di fumo del mondo fatto di città, andare contro di ingoiare la nostra stanca civiltà. E un Dio che è morto ai bordi delle strade, Dio è morto nei miti della razza, Dio è morto nei miti dell'estate, Dio è morto.